Allora vediamo, vediamo un sacco di ragazzi Saluto anche per dietro, ciao Saluto anche lassù, guardi Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Applauso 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 Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Allora benvenuti all'anteprima del Roma Grand Prix di Taekwondo Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!